Il tuo segreto è al sicuro con me, Luxanna. Non dimenticarlo. Distruggiamo ogni cosa! Maiali e pecore, ecco cosa sono. Ah, è già dalla prigione dei maghi. Non c'è nessun re! Stai dalla parte sbagliata. Mi chiedo, quel martello è per me? Ha! Io non mi inginocchio. Dopo quindici anni nell'oscurità, ho visto la luce. Non date loro pace! Un vero simbolo della nostra nazione. Mi dispiace, piccola luce. Evadere è stata una sciocchezza. Guardami mentre distruggo un regno. Mi hanno fatto di peggio in prigione. Sarò il mostro che credono io sia. Metti in discussione l'autorità. E poi sgozzala. A volte... È necessario sapersi perdonare. Angard, sangue blu. La disarmonia è l'armonia migliore, suona. È tempo che siano i rei a inginocchiarsi. Ha ha! Lunga vita alla ribellione! Da maccia libera! Ha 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 ha! Questa li farà scappare. La magia sta sorgendo! Usiamo quella scintilla per far divampare un fuoco. Vediamo come brucia. Oh, l'ironia. Cos'altro mai potrebbero farmi? Questo luogo ha del potenziale. Facciamolo a pezzi. Ogni luce proiettò un'ombra, Luxanna. Niente muri. Finalmente. Ha! Ho un'ottima gestione del tempo. Ma tale magia non dovrebbe mai essere incatenata. Di vastaia hanno sofferto molto. Ma prova a intralciarmi e soffrirai ancora. Vola tra le nuvole, ragazza alata. Ma la terra trema sotto di te. Ha! Ha! Le nostre catene... sono forti! Ma solo nella nostra mente! Neanche la morte può incatenarmi. Evviva! Bene, male... Cosa significano queste parole? È così che macelliamo i maiali. Una volta vista la verità, non si può più vivere nella menzogna. Ha! Ha! Hanno sempre detto che ero un mostro. Unisciti a me o muori! È ora di imprigionare i carcerieri. Ha! Maledetto conformista! Ha! Ha! Viva la rivoluzione! Prova a prendermi se ci riesci! È questa la verità! Distruggiamo il trono! Ha! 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 Hai attraversato il mondo per morire per il re di qualcun altro! Patetico! Supporto alla causa! Noxiani, noxiani, demaciani, carugne! Finiranno tutti al macello! La tua scintilla è sprecata, piccoletta! Sto solo spargendo i semi della ribellione! Le farò buon uso! Ha! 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 Bigotta! Catene per tutti! Te la restituisco! Promesso! Ha! Ha! Ha il mio di diritto! Jarvan! Dove devo appendere il tuo regale cadavere? Beh, ci sarà un po' di confusione! Una corona! Una corona per tutti! Gli idoli sono fatti per essere profanati, Gario! Resisterò a tutto! Affronta quello che hai creato! Ha! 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 Ma che ci fai con questa? Ha! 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 Sempre un passo avanti rispetto alla legge! Sono un uomo senza patria! Forse prenderò questa! Una giusta condanna! Dimostrerò la magia! Cedimi la tua spada, Crownguard! Sono un atomago! Demacia mi ha trasformato in criminale! Questa è soddisfazione! Ti aiuterò a pensare con la tua testa! Lascia che parli per te, suona! Strapperemo il potere dalle fredde mani dei loro cadaveri! Certo! Perché no? Bisogna condividere! Ammirate! Il vero ordine! Rimarrà un vuoto di potere! Io non servo nessuno! Ora vediamo cosa c'è in quella pergamena! Un pastore senza gregge è solo un idiota con un bastone! L'incredibile Galio! Sì, ho letto tutto di te! Non tornerò nei sotterranei! Sono solo un detenuto con un martello! Quanto mi è mancata l'aria fresca! Portatemi a casa! Corri pecora! Corri! Corri! Conosco bene le ombre! Mi sento ingannato! Corri! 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 Chiamala redistribuzione del potere. Torna dal tuo padrone. Come il cane che sei. Salve, Kraugad. Ricordi di me? Svegliati! Un uomo che cerca il controllo è un uomo che deve morire. I tuoi muri tengono gli altri fuori o te dentro. Non piangere i tuoi genitori, Veina. Se lo meritavano. Guarda i resti della mia prigionia. E sappi che puoi essere libero. È ora di far cadere la nobiltà. Quanto varrà il nome Lorenta quando la tua casata non sarà che cenere? Sono io quello che si impegna. Abbraccia il caos! Le ombre sono pericodardi, Zed. Le mie strade! Ai potenti non serve la potenza. Credi di essere migliore di me? Niente più padroni! Ecco la tua giustizia. Sei parte del problema. Libera la tua mente! Ah, Garen! Il primo a morire della classe dominante. Più il sangue è blu, più sgorga meglio. Oh, mi sento così... Tossico. Dolce libertà! Non c'è tempo di leccarsi le ferite. Diamoci da fare! Com'è bello il mondo senza più muri! Voi legi muri, io li abbatto. Vediamo chi vince. I maghi erviteranno la terra. Cadranno delle teste. La guerra porta alla verità. Prima o poi. Abbatti la gerarchia! La rivoluzione deve fermarsi! Temporaneamente. Mostrerò loro un mondo senza servi né padroni. Quelli che attendono di essere liberati non meritano la libertà. Avanti, fratelli e sorelle! Ero in catene, ma non mi importava. È così che ci liberiamo e scappiamo. Bene, bene, Fiora. L'incarnazione della classe privilegiata. Guarda! Un ostaggio! Difondete il mio verbo. Per il tuo bene, piccola luce. Allora, chi vuole uccidere il re? Ah! Questa ribellione ha appena messo le ali. Oh, guarda! Un monumento vivente all'ignoranza. Muori insieme ai tuoi padroni! Ho scontato la mia pena, Yasuo. Ora tocca a te. Si ammazzano di lavoro servendo un re che non vedranno mai. Devo mostrare loro che un'altra vita è possibile. Ahahah! Faccio che vuoi, Jinx! La rivoluzione vivrà finché io avrò respiro. Hanno imprigionato un ragazzo, ma liberato un assassino. Porteremo il cataclisma. Non sono un traditore. Sono la vera Demacia. Adre contro figlio. Fratello contro fratello. Una maledizione davvero potente. Tutto qua? Ora i loro cempi sono le mie armi. Non è ironico? Ogni Demaciano è un re. Ahahahahah! Fa male, vero? Finalmente, l'entrata che merito. La corona è una menzogna. La libertà viene prima della pace. Ah! Ah! Non è la prima volta che ho la testa in un cappio. Basta bassi fondi. Basta sotterranei. Die malvagio non riconosce mai di esserlo. Vero Garen? Uno stormo di corvi. O una tempesta. Le catene costruiscono le rivoluzioni. Un anello alla volta. Io sono... Un martire. Nessuna prigione può trattenermi. La grande ribellione dei maghi comincia ora. Solo le pecore hanno bisogno di una guida. Un piccolo assaggio del tuo potere. Una volta un cercatore di magia mi ha messo alla prova. Meglio di niente. Fortississimo! Ah! Possiedi qualcosa di potente. Non è vero, mago delle rune? Dovrai uccidermi! Maghi! Unitemi! Giochiamo alla pari. Non si può ingrabbiare la magia. Ah! Lasciamo questa gabbia per Topi. Mi è servita la prigione per trovare la libertà. Basta re! Basta regine! Basta cercatori di magia! Finisce tutto ora! Il vero ordine sorgerà dalle macerie! Ah! Ah! I nostri limiti ci implorano di essere distrutti! In prigione ho dovuto mangiare Topi. Potrei farlo ancora. Sei stato in prigione. E sai come funziona.